Buongiorno cari amici, benvenuti anche oggi alle sibille interattive gratuite del vostro Marietto Veneziano. Stamattina abbiamo fatto sul social face e questa sera siamo qui con voi. Chiaramente per chi vuole fare le domande, mi raccomando, nome e data di nascita, e poi che ci sia qualcosina che aiuti, ad esempio se una persona è già sposata lo dica, perché se escono poi delle sibille che c'è una donna sposata non si capisce. Poi vi ricordo anche che abbiamo un gruppo su Facebook che si chiama Radionica Radiestesia e Tarologia ed Ermetismo, siamo più di 1400 e è bello se vi iscrivete, è gratuito. Poi abbiamo un cast sacerdotale sempre su Facebook e invece abbiamo anche il sito, i link sono sotto qua in descrizione, abbiamo uno dei siti più battuti a livello italiano di radionica e radiestesia, con qualche ebook gratuito di magia. Qui per ritornare sul discorso vi ricordo che hanno già scaricato di questi 20 ebook qualcosa come 150, più di 150.000 ebook in cui ci sono circuiti radionici, quadranti radiestesici con tante di istruzioni. Vi ricordo anche che il nostro Marietto Veneziano ha regalato all'umanità più di 2 milioni di circuiti radionici, quadranti radiestesici, partendo dal 2015. In più vi ricordo anche che abbiamo nel sito una sezione shop dove le persone possono acquistare, ad esempio questo ciondolo da 150 euro più 10 euro di spedizione, e in più abbiamo tante altre cose che se qualcuno desidera può acquistare, basta che va nel sito, ad esempio i sigilli. Detto questo, vedo già una nostra amicizia che scrive, Loredana: ciao, volevo sapere se Sebastiano del 63 e Anna Luisa del 76 si lasceranno. Bene, intanto grazie di aver scritto questa domanda e vi ricordo anche questa sera alle 21:30, a chi non riuscirò a rispondere alle domande oggi, c'è nel canale di Ildegada, se non conoscete ancora Ildegada basta che andate su YouTube e scrivete Ildegada, alle 21:30 ci saranno i sibili interattivi di Ildegada, sempre con risposte gratuite per mezz'oretta. Bene, iniziamo un po' con questa signora, con la nostra amicizia che si chiama Loredana, che vuole sapere se Sebastiano 63 e Luis del 76 si lasceranno. Quindi il vostro Marietto inizia tra virgolette, la stesa, diciamo così, per sapere se Sebastiano e Anna Luisa si lasceranno. Aspettate un minutino ancora. Tac, tac. Bene, vediamo un po' la situazione fra il nostro Sebastiano e Anna Luisa. Voilà. Siamo pronti e partiamo con questa bella domanda, se Sebastiano e Luisa si lasceranno. Allora, Sibilla, ditemi se Sebastiano e Anna Luisa si lasciano. Allora, gelosia e Elettra. Beh, ci sono delle comunicazioni fra loro due effettivamente che fanno indicare, lasciano intendere che la situazione ha qualche screzio. In questo momento la situazione è un pochettino tesa, è un pochettino sopra le righe. Vedete, gelosia, messaggi, molto probabilmente comunicano, però c'è qualcosa, qualche frizione, qualcosina che non va. Vediamo un po' questo passato, questo presente, questo futuro. Allora, vediamo un po' per questa situazione, vediamo un po' nel passato, vediamo che lui è un po' pensieroso, però c'è un contratto, c'è qualcosa che li lega, c'è qualcosa che li unisce, e lei è molto fiduciosa, sebbene ci sia qualcuno che dice cose che non sono vere su loro due. Quindi lui è molto pensieroso, però alla fine nasce un'unione in cui lei è molto forte, è molto sicura. E poi vediamo che qualcuno dice qualcosa che non era vero. Nel presente vediamo che lei sta piangendo, questa donna, questa Anna Luisa, è molto triste, e o c'è un viaggio o c'è qualcosa che non va, ma questa donna qua è triste, piange,
proprio per le persone che dicono cose che non sono vere, e vediamo che c'è un cambiamento che in un certo senso farà intristire di più la cosa, ma lui è molto, in un certo senso, forte, vuole restare ancora con questa donna. Si vede che in questo momento come si dice, la corteggia ancora. Nel futuro però com'è la situazione? Nel futuro la situazione è che vediamo che lui capisce che questa donna vale molto, è un bivio, però la situazione sembra che si raffreddi per via di un attacco di una nemica, cioè praticamente una donna che loro non conoscono, cioè che loro non conoscono, che non sanno ancora che nel futuro li attaccherà e ci sarà veramente una situazione difficile perché o per via di un bambino o per via che nascerà delle cose dette anche da una persona anziana negativa, cioè nel senso che vedi, ci sono falsità, ci sono cose fatte soprattutto da una donna, no? Da una donna che li colpirà e dirà cose che non sono vere, cercherà di insistere, non so, potrebbe anche essere una donna anziana che dice cose che non sono vere. Comunque, diciamo che nel presente questa donna piange, questa signora qui che mi hai detto, chiesto, e lui cerca di mettere una toppa. Nel futuro vediamo che lui capisce l'importanza di un bivio, però ci sarà un raffreddamento per colpa di una donna che li colperà tutti e due. E poi vediamo il bambino, cioè nascerà ancora un tentativo di stabilità, però ci saranno delle bugie. Il finale, io vedo che lui a un certo punto, vedi, questa situazione qua, vedi, lascia presagire che lui sì ha delle qualità importanti, però il problema cos'è? È che non è uno che ama tanto, nel senso gli piace più essere amato. E vedo che gli comunicherà una lettera, ma questo è nel futuro, massimo 9 mesi, una lettera molto importante, lei lo vedrà andare via come un ladro, cioè in un certo senso è come se fosse rubato quest'uomo, perché vedi che lei lo sospira, che vede che se ne parte come un ladro, se ne va via come un ladro praticamente. Quindi direi che la situazione, la tua domanda è se si lasceranno nel futuro molto, ma molto probabilmente per colpa di una donna che li attaccherà, no? Che innescherà questa situazione, anche perché lui a livello sentimentale è un tipo che gli piace più prendere che dare. Quindi sì, sì, c'è una grandissima probabilità che sia ciò. E adesso vediamo il nostro Luigi. Luigi del 76 e Zina. Zina è il nome, Luigi? C'è proprio Zina il nome, E Luigi chiede, Loredana, i miei amici di solito che mi contattano così, di solito cancellano la domanda. Allora, vediamo se Luigi del 76 ci sarà qualcosa con Arzina dell'84. Vediamo un po', il nostro Luigi che ci segue ultimamente. Luigi e la nostra Arzina. Vediamo un po'. Simile, ditemi se fra Luigi e Zina ci potrà nascere qualcosa. Allora, allegria e allora, donna maritata, sembra che ci sia qualcosa di stabile, sembra che ci sia anche dei momenti di passione, di allegria che ci potrebbero essere, vedi, donna maritata è sempre una figura stabile, sempre una figura di tranquillità, di famiglia, sì, e allegria sono sempre carte, è sempre una sibilla molto importante perché dà il senso di gioia. Bambino, gran signore, un po' presente. Eh. Allora, vediamo un po' se ci potrà essere qualcosa fra il nostro Luigi e la Zina. Allora, nel passato è nato qualcosa e Luigi si è sempre comportato bene. Poi ci sono stati i messaggi, è entrata in scena anche un'amica, dei messaggi segreti, no? E vediamo che Luigi è molto pensieroso,
e c'è la possibilità che nasca veramente qualcosa di importante, qualcosa di importante c'è. E vediamo che lei sembra quasi che veda partire Luigi, cioè lei anela, vorrebbe vederlo arrivare, no? E poi diciamo sì, ci sarà qualcosa, no? Però questo contratto qua, questo legame, no? Perché Luigi è pensieroso e lei sembra che lo veda partire questa possibilità, però la riunione ci sarà, ma sembra quasi che Luigi conosca già Zina o abbia già avuto qualcosa, insomma c'è qualcosa, magari anche a livello carico. Però lei sarà malinconica, vedi che c'è questa figura di malinconia, ma Luigi sarà sempre molto motivato, molto, molto, come si dice, galante nei suoi confronti, anche perché abbiamo visto che Luigi è un gentiluomo. Poi Luigi, cioè nel discorso qui, il discorso è molto particolare, nel senso che c'è matrimonio vantaggioso, sembra che ci sia proprio, perché l'unione c'è un'unione nel futuro prossimo. E vediamo che effettivamente la Zina vale molto, è una donna che ha grandi qualità. Ed è questa, una donna giovane che c'è. Sembra quasi che la cosa vada nella direzione giusta, però col tempo poi succederà qualcosa. Nasceranno delle situazioni che non saranno, forse perché entra in scena anche un'altra donna, perché a questo punto vediamo gelosia, Luigi che sa che vale molto, però vedete, il vaglio prezioso può essere interpretato in due modi. O che è qualcuno che vale molto, oppure che c'è qualcosa che un bicchiere mezzo pieno e mezzo vuoto. Infatti questo stigno è mezzo vuoto. E poi vediamo gente che dice cose che non sono vere. Quindi il finale parte con gelosia e chiude con deliranti. Quindi che cosa vuol dire? Vuol dire che devi stare attento, Luigi, perché la riunione io la vedo, l'unione c'è sicuramente qualcosa di importante perché tu sarai sempre corretto e veramente performante. Lei vale, è una donna che vale molto, però attenzione ai momenti di turbamento, di nervoso, perché tu qui vedi che lei vale molto, però c'è gente che depista, c'è gente che dice cose che non sono vere e creerà fra di voi attrito. Comunque, alla domanda se Luigi e Zina avranno sicuramente un'intesa, io direi all'85, massimo 90% di possibilità, sì, sì, sì. Come? Bene, vediamo il nostro Sandy. Marietto, sono Sandra del 69 riprenderà la storia, grazie. Rispondiamo alla nostra Sandy. Prego Luigi. Allora, vediamo la Sandra che è del 69 e con Luigi dell'82 si riprenderà la storia. Vediamo un po' se riprenderà questa storia. Beh, Sandra, tu stai aspettando, però, vedi, c'è un blocco molto, molto importante. Tu stai aspettando, ma questo David qua. Allora, mercante, falsità, vedovo, storia delirante, insomma, un passato un po' particolare. Ma vediamo qua. E questo David è un po' un birichino. Guarda, adesso, Sandro, la situazione com'è? La situazione è che lui gli piace prendere ma non dare, dice anche bugie, e alcune volte si pente. Voi avete sicuramente avuto una relazione, ma vedi, lui sembra che sia andato per colpa di gente che diceva cose che non erano vere. Il presente, vediamo un po' il presente. Il presente, tu sei malinconica, vediamo la vecchia signora, sei malinconica ma stabile, no? Però vediamo che potrà nascere qualcosa ancora, di fisico. Qui c'è qualcosa di fisico. Io lo vedo che c'è sicuramente un ritorno, ma solamente a livello sessuale, molto forte. E quindi nel presente molto probabilmente c'è un comeback. Però io vedo che lui guarda anche altre donne. Altre donne, vedi qua, questa carta, questa Sibilla sta a indicare che ci sono altre pretendenti. Lui guarda anche altro e la cosa si raffredderà, ma tu starai sempre molto solida, molto ferma, sei una donna che vale molto.
Poi vediamo che lui è pensieroso nel futuro perché capisce che tu vali molto, anche a livello finanziario, intellettuale, tu gli puoi dare molto in modo molto importante. Adesso qui succede qualcosa. O entra in scena un altro uomo, perché non ha lo spessore del David. Qua c'è, lui è un tipo di sentimenti arido che vuole più che altro ricevere. E poi vedi gelosia, disgrazia, artista. Sembra che ci sia un'altra persona che ti guardi, no? Perché non è la stessa persona che abbiamo incontrato in queste carte. Infatti tu sei forte, lui è sempre pensieroso perché pensa, non dico di guadagnare su di te, però lui vede che tu vali in un modo importante, anche materialmente parlando. Poi vedo qua, Gran Signore, che non è il suo stile, c'è qualcuno che ti guarda e vedo che nasceranno dei problemi fra di voi di gelosia poi vedi un blocco importante ancora. E poi vediamo l'artista che, sempre lui, molto probabilmente, cercherà ancora una strategia per sfruttare questa occasione. Però, diciamo così, il ritorno, io vedo che potrebbe nascere ancora una storia molto legata ai sentimenti fisici, no? Poi però lui, capisci, questa carta qui fa capire che lui guarda anche altre donne, quindi e tu ti raffredderai, si raffredderà la vostra, perché tu a un certo punto, capisci? E sarai forte lì, e lui qui vedi pensieroso, ma pensa solo alla materialità. E nel finale io spero che lui diventa un gran signore, però ho i miei dubbi, perché lo vedrei più qua. E quindi vedo che c'è un altro uomo che ti guarda e direi che molta, avrete molti litigi, molto probabilmente, e la disgrazia e la rottura totale. Quindi c'è ancora uno spiraglio, c'è ancora uno spiraglio, però uno spiraglio un pochettino deboluccio. Bene, cari amici, non c'è più nessuno che ha bisogno di risposte. Allora, questa sera facciamo così, il De Garda alle 21:30 perché arriverà dopo. Perché arriverà dopo, il vostro maledetto veneziano vi dice che alle 21:30 nel canale di De Garda la nostra Ilde risponderà alle tante amicizie che vi faranno domande. Bene, cari amici, grazie e alla prossima. Ciao.